Qua va tutto benissimo, mi sta andando veramente alla grande, sto andando a un ritmo incredibile qua, non si potrebbe stare meglio, voglio solo farvi sapere a tutti che mi mancate tantissimo, mi manca l'Italia, vorrei tornare indietro in qualsiasi momento, ma l'importante adesso è continuare ad andare avanti in modo da poter ritornare in Italia da vincitore. E vorrei ringraziare tutti per il supporto, ma lo so, siete sempre lì con me, quindi vi ringrazio, mi mancate. Come back to it eventually is a winner, I still do appreciate your support and I wanna let you know that I miss you and I love you.